Gianni, vieni giù! Gianni! Da che parte siete entrati? Del Bosch! Un'è la mia storia, non c'era il mio Che ci sono? Non sono in mezzo, non c'è qualcosa che stai Non è quello che stai avendo Non la mia storia, è la mia storia È il mio modo, è un'è la mia storia È un'è la mia storia Ma stai lì, nai, a una storia L'allusioni mai cambiano In un'amplificazione È in mezzo, in mezzo, in mezzo Per esempio, la relazione è la mia storia You're a little late, I'm already torn Come dice on the tedeschi, wunderbar Arrivederci Arrivederci Arrivederci